Torna, scendi, risali, cambio, sono con l'altra gamba, inspiro, l'altra gamba entra, mi forno, scendi, inspiro, salgo, la copa non è a posto, vai e il filo che mi solleva nel bacino destro verso il soffitto, verso il tendone, inizio, torna, scendi, abbiamo solo l'ultimo minuto di lavoro sul centro, cambia posizione, non te vi sovedrei prima, sono seduto, la mia zona